Signore e signore buongiorno eccoci al condominio verde mare a Lignano Riviera siamo a 200 metri dalla spiaggia in un oasi di verde bellissimo guardate che spettacolo questo è il condominio con delle belle terrasse grandi e da questa parte possiamo vedere che c'è guardate a due passi un supermercato molto grande e dove sulla sinistra ci sono quelle colonne di cemento c'è un vialetto lastricato che porta fino al mare sono cinque minuti a piedi 250 metri come vedi tanti aggettivi che si incollano su di noi dai che non siamo poi cattivi tu non sei niente male parli bene e mi sorprendi quando tiri forte la tua moto dà il motore che sembra truccato e va bene il guida tu che sembrava più di me e attendo che sia amore eccoci nella terrazza dell'appartamento primo a monolocale una terrazza molto bella grande come vedete stavolo e sedie per poter mangiare all'esterno e ora vi faccio vedere l'interno questo è il soggiorno pranzo e anche camera da letto che lo facciamo in monolocale questo è un divano letto dove si possono fare due letti singoli oppure un matrimoniale un bel letto matrimoniale televisione con l'altena satellitare qui c'è anche la wifi gratuita la aria condizionata aria condizionata cucinino separato questo appartamento è utilizzabile anche nel periodo internale richiedendo il riscaldamento che è da pagarsi in testa bagno con doccia box doccia e finestra a disposizione di ogni appartamento un posto macchina numerato il condominio ha inoltre anche una lavatrice a uso gratuito e se volete su richiesta e a pagamento ci sono anche dei garage si va bene senti che mi rido dentro e questo non mi conviene c'è qualcosa che non va non so dirti cosa è la tua moto che sta giù che vorrei guidare io ho meglio averti qui vicino a me ma io sono con te ogni giorno perché di te ho bisogno non voglio di più acqua e sale mi fai bene con un corpo mi trattieni bicchiere ti fai male porto bene che mi vedi in un angolo ora e ora e ora e viene come un lago che se piove un po' di meno lo stagno vorrei dire non conviene solo io a pagare amore in tutte le pene grazie a tutti